Perfagio colpito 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 Versaio colpito Versaio colpito Versaio colpito Versaio colpito Avanzare Ricevuto, avanziamo Versaio colpito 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 Versaio colpito Versaio colpito Obiettivo rejunto Versaio colpito Versaio colpito Colpito Versaio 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 colpito Perfetto colpito. Perfetto colpito. Perfetto colpito. Allied forces have captured a zone. Perfetto colpito. Perfetto colpito. The army controls most of the strategic zones. The army is getting closer to victory. Perfetto colpito. Versallo colpito. Perfetto colpito. Versaglio colpito Versaglio colpito Versaglio colpito Versaglio colpito Versaglio colpito Marcia indietro! Colpito! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Avanziamo! Bersaglio colpito! Bersaglio colpito! Prendiamo il calcio! No, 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 no. No, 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 no. Il motore è in fiamme. Dertaglio colpito. Dertaglio colpito. Dertaglio colpito. Dertaglio colpito. Grazie a tutti